Dorotea viveva in una terra lontana, dove le montagne si innalzavano verso il cielo e il vento profumava di spezie e fiori selvatici. Il suo cuore apparteneva al Signore e nessuna promessa di ricchezze o gloria poteva distoglierla da quel legame eterno. Era bella, con occhi luminosi e un sorriso che sapeva di pace. Molti giovani si presentavano per chiederla in sposa, ma lei rispondeva con dolce fermezza: «Ho già promesso il mio cuore a un amore più grande». I fedeli la chiamavano sposa di Cristo, mentre coloro che non credevano la guardavano con sospetto. Un giorno la sua fama giunse all'orecchio di un potente governatore. Costui la fece chiamare nel suo palazzo e con parole suadenti cercò di farle cambiare idea. «Se rinunci a questa fede, avrai ricchezze, gioielli e rispetto», le disse. Dorotea lo guardò con dolcezza, senza paura. «Nulla sulla terra è più prezioso dell'amore del mio Signore». Il potente uomo, ferito nell'orgoglio, ordinò che fosse affidata a 2 donne che un tempo avevano creduto, ma che ora avevano rinnegato la fede. «Fatele capire quanto si sbaglia», ordinò. Ma Dorotea, con la sua luce, scaldò i cuori di quelle donne smarrite, che ritrovarono la strada della speranza. Quando il governatore lo scoprì, colmo d'ira, mandò le 2 donne incontro alla morte. Dorotea, pur sapendo che lo stesso destino l'attendeva, non tremò e le incoraggiò con parole d'amore. Fu condotta alla tortura. Frustate le ferirono la pelle, il fuoco bruciò la sua carne, ma la sua anima restava serena. Ogni sofferenza la avvicinava ancora di più al suo sposo divino. Alla fine fu condannata a morire sotto la spada. Mentre veniva condotta al supplizio, un giovane dottore la osservava con curiosità. Aveva sentito dire che lei andava a nozze con il suo Signore. Con un sorriso beffardo le disse: «Se vai in paradiso, mandami fiori e frutti dal giardino del tuo sposo». Dorotea chinò il capo e rispose con dolcezza: «Te li manderò». Poco dopo, quando la sua anima si unì al suo amato, un angelo si presentò al giovane dottore con un canestro colmo di fiori profumati e frutti dorati. Quel giovane, che poco prima aveva deriso la fede, si sentì avvolto da una luce nuova. Con il cuore colmo di stupore e commozione, comprese che quel Dio che Dorotea aveva amato fino alla fine era davvero vivo. E da quel giorno anche lui decise di seguire la stessa via, donando la propria vita per la verità